Buonasera a tutti, ben ritrovate, ben ritrovati a Educhiamoci, giornate per l'educazione, organizzate dal Comune di Vittorio Veneto, assessorato alle politiche scolastiche, in collaborazione con IEM. Ringraziamo come sempre i molti enti che hanno patrocinato questa settimana dedicata all'educazione e tutti i numerosi partner e media partner che ci aiutano a diffonderla, promuovendola su tutto il territorio nazionale. Il titolo di questa quarta edizione, come ormai sapete, è Il cambiamento sei tu. Stiamo parlando di cambiamento con molti importanti relatori dal punto di vista educativo. Ci troviamo dentro l'aula magna della scuola secondaria Lorenzo da Ponte di Vittorio Veneto. Stiamo trasmettendo come sempre sulla pagina Facebook di Educhiamoci e sul canale YouTube del Comune di Vittorio Veneto. Quindi ancora una volta salutiamo il pubblico che ci sta seguendo da tutta Italia e che invitiamo sempre a condividere le nostre dirette sui propri canali, ringraziandoli per questo supporto. Qui con noi in studio questa sera c'è Enrico Padoan, assessore alla cultura e alla scuola del Comune di Vittorio Veneto, che ci ha raggiunti sul palco per un gradito saluto istituzionale. Benvenuto Assessore, grazie di essere qui ancora una volta. Grazie dottor Napoletano, grazie a tutti coloro che stanno seguendo questa serata sia in presenza sia attraverso i social e le varie dirette su internet. Quarta giornata, quarta serata, quarta edizione. Questa sera abbiamo qui due graditissimi e importanti ospiti, la professoressa Cristina Bertazzoni e Gian Antonio Stella, e tengo particolarmente a questa serata perché si parla di temi direi fondamentali, già dal titolo scuola vorrei cambiare, quindi si parlerà di prospettive future, presumo, e dello stato delle cose attuale e sicuramente delle tante problematiche che esistono nel mondo della scuola. Gli esperti di questa sera credo siano davvero indicatissimi per poterci far dibattere. Si tratta di un dialogo evidentemente, ma è un dialogo che spero poi venga anche esteso a chi ci sta seguendo, quindi davvero invito alla partecipazione. Mi unisco ai ringraziamenti già fatti da Marco. Per noi è evidentemente un onore, un piacere ospitare questa importante manifestazione, Giornate per l'Educazione. E siccome sono particolarmente curioso, lascio la parola ai protagonisti. Grazie ancora a tutte e tutti voi. Buona serata. Grazie Assessore. Allora, prima di entrare nel vivo di questo incontro, ricordo a tutti che il programma della manifestazione lo trovate sempre sul sito dedicato, che è www.educhiamocivittorioveneto.it, dove non c'è solamente il programma e i link per partecipare alle dirette, ma anche soprattutto la mediateca che vi invitiamo a consultare, perché rimane traccia a disposizione di tutti gratuitamente di ogni singolo incontro. Vi presento quindi l'incontro di questa sera e i nostri relatori. Il titolo è La scuola che vorrei quando le cose faticano a cambiare. Ne parliamo con Cristina Bertazzoni e Gian Antonio Stella, che ringraziamo sentitamente di averci raggiunti a Vittorio Veneto e che prego la sala di accogliere con un applauso. Grazie. Cristina Bertazzoni è consulente pedagogica e formatrice in ambito scolastico ed educativo, insegna nel corso di laurea magistrale di Scienze Pedagogiche dell'Università di Verona e nel corso di laurea triennale in Educazione Professionale dell'Università di Brescia. Da oltre 25 anni svolge attività di formazione, supervisione e consulenza in istituti scolastici, centri di ricerca e cooperative socio-educative di diverse regioni d'Italia. Esperta in didattica attiva, conduzione di gruppi di apprendimento, progettazione e valutazione pedagogica, è autrice di numerosi articoli e pubblicazioni, tra cui Una scuola viva, disegnare il futuro della didattica, Educare i bambini al futuro, Costruire il gruppo classe, Riprendere a educare, Riflessioni e prospettive. Gian Antonio Stella è inviato ed editorialista del Corriere della Sera, dove scrive di politica, cronaca e costume.
Tra le sue numerose pubblicazioni di narrativa e saggistica ricordiamo i bestseller La casta, scritto con Sergio Rizzo, che con 1.300.000 copie vendute e ben 24 edizioni è stato uno dei libri più venduti del 2007, uno dei saggi più venduti di sempre, e la pubblicazione più importante della sua carriera, Lorda, sull'ostilità che accolse gli emigranti italiani all'estero. Un altro libro famoso di Gian Antonio Stella è Schei, un'indagine sul nord-est Italia, La deriva, ancora con Rizzo, che denuncia il declino italiano, e poi Negri, Froci, Giudei e Company, l'eterna guerra contro l'altro. Ha condotto alcune puntate di Faccia a Faccia su Radio 3, numerosissimi sono i premi e i riconoscimenti ricevuti come scrittore e giornalista, quindi siamo veramente onorati di avere questi due relatori molto importanti con noi e lascio loro la parola per il nostro incontro di questa sera. Intanto buonasera a tutti, grazie di essere venuti. C'è una domanda che tutti noi ci poniamo tutti i giorni, no? Cioè, questo qui è un paese bizzarro. Nessuno di noi si farebbe operare da un chirurgo a caso. Nessuno si farebbe toccare un dito ferito in un pronto soccorso a caso. Nessuno affiderebbe il proprio gatto a un veterinario a caso e nessuno affiderebbe il proprio computer a uno che non sai se è bravo o no, neanche il meccanico se non sai se è bravo o no. Eppure dobbiamo rassegnarci tutti i giorni ad affidare i nostri figli, se sono disabili, se sono fragili, a esperti che non sono manco estratti a sorte, è peggio. Perché fossero estratti a sorte qualcuno magari lo becchi, come succedeva nel Consiglio di Idici a Venezia quando sorteggiavano gli eletti, a forza di sorteggiare qualcuno giusto arrivava. In questo caso qua è una situazione veramente assurda, che è la violazione assoluta della legge iniziale, che era una legge bellissima, dignitosissima, luminosissima, quella di, dopo aver avuto quelle cose orrende che erano le classi differenziali e queste cose spaventose che c'erano in Italia di alcuni decenni fa, che qualcuno rimpiange, perché qualcuno rimpiange, purtroppo, queste cose qua. Cito uno su tutti, Vannacci, che ha fatto delle battute su queste cose qua che gridano veramente vendetta al cielo. Noi siamo quotidianamente rassegnati a questo perché la legge è stata tradita. La legge prevedeva alcune cose e queste cose sono state tradite. Mi sbaglio? Assolutamente no. No, assolutamente no, nel senso che i bambini e i ragazzi in situazioni di fragilità attualmente, anche con il meccanismo delle MAD, la messa a disposizione, vedono molto spesso, sono spesso affiancati da persone che magari di buona volontà, magari docenti o persone che stanno cercando un posto di lavoro, ma non certo da persone che richiedono, cioè a cui si richiede e si dovrebbe richiedere un'alta professionalità, perché avere a che fare con situazioni di fragilità richiede competenze sofisticate, ma non c'è solo questo, c'è anche il fatto che comunque una cosa stupenda come l'inserimento anche di persone disabili, di bambini disabili dentro alle classi, in realtà viene considerata come semplice, molto spesso, poi non si può generalizzare, ci sono anche situazioni virtuose, ma molto spesso viene considerata come la semplice presenza del bambino in classe. Questo non significa inclusione, non significa lavorare per valorizzare le differenze che sono di tutti. Anzi, come ci mostrano anche i fatti di questi giorni con quel suicidio di quel bambino, perché un ragazzo di 14 anni è un bambino, di quel bambino che si è appena sparato con la pistola del padre perché era
vessato tutti i giorni dai bulli della classe, una persona fragile in mezzo agli altri è più in difficoltà che quando è da solo, perché gli viene scaricata addosso tutta una massa di problemi che vengono ingigantiti dalla cattiveria, se vogliamo, dei bambini. C'era un pezzo di alcuni anni fa di Mario Vargas Llosa che raccontava le sue difficoltà quando era bambino in un villaggio sulle Ande, perché lui balbettava, e questa cosa qua era un incubo. Cioè, è un tema che io un pochino ho studiato, la balbuzie è una cosa che si fa passare le pene dell'inferno se con i compagni di classe, perché, come diceva appunto Mario Vargas Llosa, purtroppo i bambini sono cattivi. Allora, se tu metti un ragazzo fragile, quale che sia la fragilità, e lì aprirebbe un discorso ancora più grande, perché ci può essere anche il diplomato che sa qualcosa della disabilità motoria e gli capita un autistico, oppure sa qualcosa della disabilità autistica e gli capita uno con la disabilità motoria. Sì, no, infatti, però ci sono anche in questo senso dei segnali di futuro, dei semi di futuro positivi, in pochissime realtà, però io ho il privilegio di essere coinvolta in un'esperienza interessante che si sta svolgendo nell'Alto Mantovano, nella zona dell'Asolano, che è stata promossa da Confcooperative Feder Solidarietà di Mantova e che sta attecchendo in maniera significativa. Abbiamo deciso che la scuola non ce la può fare da sola, anche nell'attivare processi inclusivi, effettivi all'interno della classe. Per cui abbiamo cercato di coniugare delle competenze, la competenza didattica dell'insegnante con le competenze dell'educatore. Adesso c'è l'educatore scolastico, o si chiama assistente all'autonomia o con altri nomi. Ecco, in realtà sono educatori che affiancano bambini o bambine in fragilità e che in qualche modo coprono i buchi dell'insegnante di sostegno. Allora abbiamo detto, una competenza così importante come quella educativa può essere valorizzata maggiormente e può uscire da una logica solo individualizzata. Quindi abbiamo inventato una nuova figura che si chiama educatore della comunità scolastica, cioè un educatore che lavora sul gruppo classe e quindi non lavora solo sul singolo. Certo, c'è un'attenzione privilegiata al bambino in fragilità, ma lavora per promuovere inclusione, per usare il gruppo come dispositivo inclusivo, e quindi lavora mettendo a frutto proprio in campo competenze educative, quindi non per insegnare matematica, italiano, eccetera, ma per promuovere socialità, autonomia, capacità ad esempio di progettare delle cose insieme, capacità di realizzare insieme col gruppo classe una serie di iniziative. E guardate che questo sembra scoperta dell'acqua calda, ma in realtà è qualcosa di straordinario, perché finora, oltre ad avere un bambino in fragilità affiancato da persone su cui si potrebbe appunto obiettare rispetto alla competenza, molto spesso questi bambini restano isolati dentro il contesto classe, o addirittura in molte situazioni, guardate, io faccio osservazioni in molte scuole, viene chiesto di portarli fuori perché o disturbano, è difficile magari gestirli, o hanno dei momenti insomma di stanchezza, di fragilità che insomma non si riescono a gestire. Ecco, questo secondo me non è inclusione, non è attenzione alle differenze, perché noi scriviamo nelle leggi che la nostra è una scuola, ci sono delle cose bellissime scritte, no? Che è una scuola che promuove l'incontro tra le differenze, che facilita l'inclusione, che promuove l'inclusione. Allora la promozione dell'inclusione non deve essere sulla carta formale, ma deve essere un'azione concreta che viene fatta all'interno della classe, in cui il bambino con fragilità diventa una risorsa e non un peso e non qualcuno da affidare a qualcuno che possa
seguirlo o in qualche modo tamponare le criticità che può presentare la sua presenza all'interno del contesto classe. Quindi questa esperienza faticosa da far capire alla scuola, difficile, che però ha visto la partecipazione di 2 istituti comprensivi, di Castel Goffredo e di Asola. Abbiamo fatto una sperimentazione, una ricerca pedagogica valutativa coinvolgendo le famiglie e chiedendo gli esiti anche di questo lavoro, con degli esiti che vanno al di sopra di quello che noi ci aspettavamo. E quindi va merito anche a queste scuole e a questi insegnanti che hanno creduto in questa iniziativa, perché funziona così la scuola italiana, devi trovare un gruppo di persone disponibili a fare delle cose. Non è che i cittadini possono accontentarsi di trovare delle luminose eccezioni. Sono d'accordo. Questo è il nodo, perché l'impianto è sbagliato. Do soltanto 2 dati. Nell'anno scolastico 2015-2016, parliamo di ieri mattina, no? 2015-2016, ieri mattina, c'erano in Italia 36.958 docenti di sostegno supplenti, saliti nel 2018-2019 a 76.650, fino a schizzare nel 22-23 a 129.298. Per capirci, un incremento del 249% in 8 anni. Una cosa mostruosa. Perché? Perché purtroppo è un posticcio. È un posticcio, non lo dico io, lo dicono il presidente dell'ANFAS, il presidente della FISH, il presidente di tutte le associazioni che si occupano di disabili, lo ridicono, lo ripetono da anni. È talmente grave la situazione che nel 2010, quindi sono già passati 14 anni, andiamo per i 15, la Corte Costituzionale ha già chiarito, ha detto, con la legge, se ve la cito anche, con la legge, la sentenza 80 del 2010, ha già chiarito: non tirate fuori i problemi economici, perché i vincoli economici valgono per tutto meno che per i disabili nella scuola. È già chiarito questo. Quindi chiunque dice avremmo voluto fare di più, però no, è una balla. Che la racconti la sinistra o che la racconti la destra, che la racconti Gentiloni e che la racconti la Meloni, è una balla, perché la Corte Costituzionale l'ha già chiarito. La verità è che purtroppo, dopo essere partiti con una regola che era abbastanza chiara, cioè diceva che salvo deroghe deve esserci un maestro o un professore di sostegno ogni 138 alunni. Questa era la legge di partenza, uno ogni 138 alunni. Dopodiché siamo scesi a uno ogni 61 studenti alle elementari e uno ogni 77, questo qui qualche anno fa, nel 2008, e poi siamo saliti ancora più su, al punto che nell'anno scolastico 2022-2023 ci sono 338.000 alunni con disabilità. Perché? Perché continuano a crescere. Perché c'è una sensibilità diversa. Una volta uno aveva un bambino un po' zoppo, preferiva mandarlo a scuola perché il problema, insomma, in qualche modo era dentro una società dove questa cosa qui capitava, no? Io sono stato in classe con un bambino colpito a poliomielite quando era piccolo e io non ho mai sentito nominare la parola disabilità o handicap allora, no? Quando facevo le elementari e le medie. E poi perché in molta parte delle società, soprattutto nel Mezzogiorno, non avendo servizi di supporto,
Se hai un figlio con qualche difficoltà è meglio, è più comodo avere un appoggio almeno scolastico. Noto ancora che, faccio solo un esempio, dal 2009 al 2019 nella sola provincia di Modena i ragazzi inclusi nello spettro più o meno grave dell'autismo sono saliti in 10 anni da 128 casi a 879. Sì, ma anche nelle zone dove Perché? bazzico io 40% in più quest'anno. Ma qui è molto più alto, questo qui è 400. Sì, qui è 400, ma per dire sta innalzandosi. Perché? Allora, è un domandone, perché io dico quello che penso io, Certo, ovviamente. Allora, secondo me perché la scuola è da ripensare completamente. Cioè noi dovremmo fare un esercizio di futuro, metterci insieme, ripensare completamente i modi con cui insegniamo, i modi con cui facciamo scuola. È una scuola che non riesce più ad essere attrattiva per i ragazzi di quest'epoca. È una scuola che ancora, io dico, reitera l'identico, cioè continua, ovviamente sto parlando in senso generale, poi se volete un elenco di situazioni che però, come dici giustamente tu, non possono essere eccezioni, non possiamo vivere delle eccezioni, ma dobbiamo andare verso qualcosa di strutturale. Perché? Perché un gruppo sempre maggiore di genitori accetta l'idea di comunicare anche agli altri di avere un figlio disabile, dopo millenni in cui si è nascosta la disabilità in casa. Perché? È una domanda. Sì. No, io stavo facendo un altro ragionamento, ma adesso se vuoi rispondo alla domanda che adesso ho capito meglio. Secondo me perché è aumentata la sensibilità e la consapevolezza che queste differenze non sono un problema, come invece una volta era qualcosa di cui vergognarsi, qualcosa da nascondere, no? Ma anzi siamo tutti uguali, cioè diversi, e questa differenza è una tra le tante differenze. E quindi va affrontato il problema. Va affrontato, va gestito, senza bisogno appunto di... Però secondo me sta succedendo un effetto paradossale dentro a questo aspetto, che tentavo di descrivere, e cioè che credo che dal mio punto di vista la scuola sia in parte produttrice di disagio, sia un ambiente che sta producendo disagio, e quindi al di là del fatto che esistono delle disabilità conclamate assolutamente e che per fortuna possiamo gestire senza bisogno di vergognarci, anzi portandolo anche come per me una risorsa e un valore avere in classe bambini disabili, è anche vero che dobbiamo però porci il problema che sta producendo un disagio diffuso. Ci sono famiglie che fanno certificare i bambini per essere alleggeriti rispetto a tutta una serie di angherie della scuola. I compiti, le pressioni, anche di assenza di una società che collabori con i genitori. Assolutamente. Parliamo del dialogo scuola-famiglia? Non esiste. È un dialogo che si è interrotto. Tutte queste violenze che sentiamo ogni tanto sui giornali, no? C'è questa difficoltà di entrare in relazione, ma perché si è interrotto una comunicazione, un dialogo umano. E guardate che basta parlarsi per capirsi, per risolvere anche dei problemi, in una logica però di comprensione reciproca. La scuola è diventata non più espansiva, ma abbraccia logiche difensive. È tutto, non facciamo questo perché potrebbe succedere questo, non parliamo con la famiglia perché potrebbe succedere quest'altro. Quindi logiche di autoprotezione istituzionale, che però non può essere per un laboratorio educativo. Lì facciamo educazione, la relazione dovrebbe essere il centro, la relazione con le famiglie, il coinvolgimento nelle famiglie, nel progetto di vita dei bambini e dei ragazzi disabili. Non c'è, non esiste, è tutto da ricostruire. È tutto da ricostruire, ovviamente anche le famiglie vivono un momento di fragilità, siamo in una situazione di fragilità e vulnerabilità fortissima del mondo adulto. La scuola è fatta dagli adulti e gli adulti sono chiusi in un individualismo potente dove non
hanno paura dell'altro. L'altro è un nemico, non è qualcosa con cui collaborare. La scuola vede i genitori come nemici, come persone con le pistole puntate. La scuola vede gli insegnanti e i docenti come qualcosa da combattere, da cui difendersi. I genitori vuol dire. Sì, la famiglia. Sì. Molto spesso Le anche le famiglie, famiglie certo. vedono nella scuola una mancanza di dialogo, di incontro. E quindi c'è da ricostruire un tessuto sociale, un legame. C'è da ricostruire delle connessioni umane. Umane vuol dire fermarsi, comprendere. Cioè pensate solo che i colloqui a scuola, qui c'è un problema ovviamente anche contratti, dei docenti, eccetera. Come si fa a fare un colloquio a scuola 2 volte l'anno per un bambino, una famiglia, di 6 minuti? Ma 6 minuti io ti saluto, ti chiedo come stai e vado. Cioè, 6 minuti è paradossale che noi ci fermiamo a raccontarci come stiamo vedendo questo bambino. Oppure pensate alla scuola secondaria di primo grado, scuola media, momento di grande fragilità, perché è il momento dell'adolescenza, di grandi cambiamenti, di una perturbazione potente. Gli insegnanti della scuola media non hanno possibilità nei loro contratti di incontrarsi. Si vedono solo per i consigli di classe, che vuol dire 4, massimo 5 volte all'anno, per decidere in un'ora come sta andando una classe di 25 ragazzi. Allora, siccome vicino a me c'è chi fa educazione, sappiamo benissimo che ci sono servizi educativi dove tutte le settimane si fa un'equipe, tutte le settimane, ma anche quando si fanno i cred estivi, che si tengono i ragazzini per 2 mesi. Non possiamo pensare che in una scuola non ci siano dei momenti gruppali, non ci sia comunità professionale intorno al progetto educativo che stiamo portando avanti. Questo ovviamente crea un sacco di fragilità. E crea io la chiamo schizofrenia didattico-relazionale. Ci sono insegnanti dove se tu entri e alzi la mano sei invasivo, altri se non alzi la mano non partecipi, altri con cui puoi andare in bagno, altri con cui non puoi andare in bagno, altri con cui se porto la carta e la butto via prendo la nota, altri se tengo la carta sul banco prendo la nota. Capite che questo è un ambiente schizofrenico. Serve gruppalità, coerenza educativa, coerenza negli atteggiamenti e nei messaggi. Con un ministro che in questo caso pensa di risolvere questi problemi ripristinando il voto di condotta, esatto, e ripristinando i voti tradizionali. Ecco, una cosa. Ma io mi domando, in realtà perfino un ministro come questo è sfuggita di mano la situazione, pur essendo un ministro in qualche modo, lo dico tra virgolette, securitario, mi fa ridere mentre lo dico, però è solo per capirci, no? Cioè, stiamo parlando di un settore in cui nel 2022-2023 ci sono 338.000 alunni con disabilità, come dicevo, che frequentano le scuole di ordine grado, il 4,1% del totale degli iscritti, cresciuti l'anno scorso del 7%, cioè continuano a crescere questo numero, certo, i disabili, o se volete chiamarli ogni genere di disabili, quelli veri, quelli lì incentivati, perché io ricordo sempre le manifestazioni a Caserta davanti a quello che allora è il provveditorato, al grido di vogliamo più handicappati. Se lo ricorda lei? Vogliamo più handicappati, a parte la volgarità di usare questa parola che una volta andava bene, intendiamoci, perché per esempio c'è un grande libro sulla disabilità che si chiama La storia difficile degli handicappati. Oggi chi l'ha scritto cambierebbe titolo, non userebbe più questo, però insomma è un modo di... Però al di là di quello, voglio dire, i docenti di sostegno oggi sono 205.253, cioè sono più dei carabinieri. Non so se mi spiego. Per 7.194.400 alunni in totale, dei quali almeno 30% di questi professori, di questi docenti per il sostegno non hanno alcuna specializzazione, cioè ce n'è uno ogni 35.
Eravamo partiti che la legge diceva 1 ogni 168, siamo arrivati a averne 1 ogni 35. Non 35 disabili, ogni 35 allievi. Con il risultato che oggi, quanti sono i docenti a disposizione dei ragazzi? Ogni docente, cioè 1,6. Quindi a voglia. Ce ne sarebbero una quantità enorme se fosse fatta una riforma seria e se le persone fossero scelte, se fossero selezionate. Perché invece come funziona? Funziona che ci sono delle aree in cui c'è un'enorme quantità di presunti o sedicenti o falsi docenti di sostegno e poi ci sono delle aree in cui ce ne sono troppo pochi. Vorrei ricordare, perché siamo in Veneto, che nel prospetto posti di sostegno disponibili dopo i movimenti, quindi devo dire dopo aver già fatto le assegnazioni, le prime assegnazioni, parliamo dei buchi che restano, nella scuola primaria ci sono 1455 vuoti, cioè 1/7 di tutta Italia nel Veneto. È assurdo che il Veneto non ha 1/7 della popolazione italiana, di meno. E quella secondaria di primo grado 571 su 4.696, 1 su 8, in quella secondaria di secondo grado 252, cioè 1 su 6,5. Dopodiché ti trovi con dei poveracci, insomma, delle persone che vengono dal mezzogiorno, che non hanno lavoro, che lì non c'è lavoro, che cercano in ogni modo di entrare come insegnanti di sostegno, dopodiché dalla prima ora in cui si insediano, l'unica cosa che aspettano è di tornare a casa. O di fare il salto successivo, cioè il sostegno diventa soltanto il trampolino per fare un'altra roba, cioè come dire, dove ti metti sopra, aspetti di fare il salto, passare nella scuola normale, alla larga dal sostegno, per l'amor di Dio, non si può campare con questi ragazzi irrequieti. Allora, vogliamo affrontarlo questo tema qua? O andiamo avanti raccontandoci che va tutto bene, Madama la Marchesa, come è successo anche in questi giorni con la finanziaria? Dove sono i soldi per la scuola in questa finanziaria? Dove sono i soldi per la scuola? Già non ci sono per la sanità, che è un altro problema. Perché tu ci puoi raccontare anche di aver che messi 8 di miliardi. Ma se rispetto al PIL sono calati, tu hai tagliato i soldi alla sanità, hai fatto un altro taglio, non hai messo soldi, che se costa tutto di più, si costa di più la tax, costa di più le lenzuola, costano di più i letti, si costa tutto di più del 10%, se tu aumenti dell'8%, hai fatto un taglio. Della scuola non ne parliamo, sbaglio? No, lei ha capito dove sono i soldi per la scuola? Io no. Nemmeno io, ma da tempo veramente, non solo negli ultimi anni. Certo, infatti la Meloni è solo l'ultima. Sì, di un processo di tagli alla certo. scuola. Non ci sono i soldi, non ci sono investimenti e non c'è neanche un disegno di scuola. Non c'è anche un pensiero sulla scuola. Guarda sui giornali. Non si parla mai, si parla solo eventualmente di episodi, cioè tipo la maestra ha tirato le orecchie, c'è stata una denuncia, ma non si parla mai di scuola. Eppure milioni di bambini, disabili e non, vanno tutti i giorni, ragazzi e ragazze, per tante ore della loro vita e per tanti anni della loro vita, ma non c'è dibattito. Allora io vorrei i soldi, ma anche una visione di futuro. Cioè una visione di futuro vuol dire cominciare a pensare al futuro, alla scuola che vogliamo, per tornare al presente e cominciare a mettere in piedi un piano strategico di riforma seria, che non è riformiamo l'esame di maturità piuttosto che togliamo il voto in condotta. Questi sono piccoli segnali
scusate, dei ministri solo per dire io esisto. Ma in realtà quello che servirebbe è uno scenario nuovo, un nuovo disegno. Infatti io dico che la scuola è defuturizzata. Cosa vuol dire? Presentificata. Continuiamo a fare quello che stiamo facendo da anni senza sentire che i ragazzi, i bambini, le disabilità, le fragilità ci stanno ponendo delle nuove domande che richiedono delle nuove risposte. Allora io mi farei operare da un medico che opera ancora come nel 1960? Probabilmente no, cioè se venisse l'infermiera a casa mia a mettere, a farmi un'iniezione cominciando a bollire la siringa, gli direi guarda, cioè, forse non lo sai, ci sono quelle usa e getta. Ecco, noi abbiamo ancora una scuola in cui insegniamo ancora molto spesso come quando andavo a scuola io. Una scuola tendenzialmente trasmissiva, poco formativa, una scuola che non sa che è cambiato il modo di apprendere dei ragazzi e che è un modo cooperativo, personalizzato, fluido, collaborativo e non è più possibile pensare di insegnare in questo modo. Poi siamo nell'epoca, tutti diciamo, siamo nell'epoca della complessità, no? Complesso non vuol dire complicato, deriva da complettere, che vuol dire intrecciare. E noi insegniamo ancora le discipline separate, non facciamo connessioni, non insegniamo spirito critico, capacità di leggere criticamente un giornale, capacità di discutere, di dibattere, di tirar fuori la voce dei bambini e dei ragazzi. Poi li troviamo appunto e diciamo sono un po' bamboccioni, non hanno progetti, non sanno cosa fare, non hanno un orientamento nei confronti del futuro. Ma come educhiamo fin dai primi anni? Vuol dire farli sentire protagonisti o meno del loro percorso di vita. E guardate che nelle scuole superiori ci sono moltissime, poi magari ci sarà qualcuna no. I ragazzi delle scuole superiori fanno le assemblee con l'insegnante che deve stare in classe per controllare cosa fanno. L'assemblea di classe, sì, ma... capito? Allora c'è bisogno di un disegno, di una visione di scuola che guarda al futuro, di uno scenario nuovo e quindi manca questo disegno, cioè è tutto centrato sul qui ad ora o short termism si parla, a breve termine. Manca la capacità di futurizzare, una capacità di aspirare verso qualcosa di nuovo e di diverso che dovrebbe poi essere accompagnato ovviamente da un piano strategico che ci porta a raggiungere questa cosa nel giro di 10 anni. Io credo che ci siano due problemi di base che sono molto elementari, anche senza usare parole più complesse. Uno è che io sono figlio di professori, mio papà faceva il professore, mia mamma faceva la maestra. A mio papà e mia mamma sono morti diversi anni fa e certo loro non avevano conosciuto il web, internet, il computer e così via. Però io sono assolutamente sicuro che mio papà si sarebbe subito interessato a capire com'era questa storia, no? Ora, tu hai demolito il morale degli insegnanti quotidianamente per anni, facendoli sentire del tutto inutili in una società che aveva sempre meno bisogno di loro. Hanno buttato giù il morale, hanno disintegrato l'autostima dei professori, dei maestri, dei maestri, dei professori, con anni e decenni di politica di disinteresse nei confronti della scuola, disinteresse totale. E questo è un problema. Per cui oggi gli insegnanti hanno tutti il morale basso, molto basso, e quindi fanno fatica anche a reagire. Il secondo punto è che ti irrompe nella tua società il computer, irrompe nella tua società internet, irrompe l'intelligenza artificiale e noi non possiamo permetterci di avere una classe insegnante che non ne sa niente.
non ne sa niente, ne sanno di più i ragazzi. In quel libro, in quel film meraviglioso che è Un mondo a parte, fatto con Antonio Albanese, no? Lì chi è che risolve il problema alla fine? Il ragazzino. Il ragazzino delle elementari risolve il problema lui, è lui il giovane hacker che gli risolve il problema, perché gli altri intorno non ne sanno niente. Niente. Allora dici no, ma devono imparare sui libri, no, non devono usare l'intelligenza artificiale, è una cretinata. L'intelligenza artificiale, come non dice la parola, è cretina. La prova che è cretina è che non dà mai l'unica risposta intelligente che può dare una persona intelligente. Ci stiamo domandando come si coltiva il caucciù nel Mato Grosso? Io devo dire, non lo so. Che ne so di come si coltiva il caucciù nel Mato Grosso? E l'intelligenza artificiale non lo fa mai. Cioè anche la versione migliore di ChatGPT, cioè ChatGPT 4o, che paghi $24 al mese, quindi sono quasi 300 euro l'anno, non è poco, no? Tu fai le domande, qualunque domanda sia, gli fai anche le domande trabocchetto, cosa che io faccio quotidianamente, e si sbaglia, ok? Quindi tu devi insegnare ai ragazzi, prima ancora di un'altra, e quello vuol dire educarli, di non fidarsi mai, neanche di quella cosa che si chiama l'intelligenza artificiale che oggi è. Però gli devi insegnare a usarla, perché se tu la sai usare, fa delle cose straordinarie. Faccio un esempio, poi chiudo. Allora, esempio, vedo su una foto di Gaza con un manifesto con Yahya Sinwar che dice una frase in arabo e c'è una moschea sullo sfondo che non so cosa sia. Avrei perso giornate di lavoro a chiedere, a sapere cosa c'era in quella foto, no? E invece adesso ho fatto lo screenshot, sono andato su ChatGPT4 e gli ho chiesto cosa è rappresentato in questa foto. In un attimo, il ChatGPT, nel giro di 10 secondi, mi ha risposto: la foto rappresenta Yahya Sinwar, uno dei capi di Hamas. A proposito, pare che l'abbiano ucciso. Devo dire che è difficile piangere lacrime su questo assassino del 7 ottobre, chiudi parentesi. La foto rappresenta Yahya Sinwar. 2. La moschea rappresentata è la moschea della Roccia di Gerusalemme. 3. La scritta dice arriveremo come un'onda impetuosa. Non ti devi fidare, però a quel punto tu vai a prenderti una foto di Sinwar e vedi sì, è lui. Poi vai a prenderti una foto della moschea della Roccia, dici sì, è lui, è questa. Poi ti vai a prendere la trascrizione in arabo che ti dà ChatGPT, la metti nel traduttore automatico e ti viene fuori la stessa traduzione, allora è vero. Ma se tu sai usare l'intelligenza artificiale, puoi insegnarlo ai ragazzi come ieri gli insegnavi come si va in biblioteca. Allora, voi andate in biblioteca, chiedete di vedere la parte dove c'è la saggistica, lasciate stare i romanzi. Poi dentro la saggistica andate a cercare la parte della storia, lasciate stare la sociologia, eccetera. Poi dentro la storia cercate questo e insegnate a fare. Oggi, lasciare che invece i ragazzi vadano su internet senza capirci niente, e vanno soltanto a trollare a cercarsi le cose curiose del gattino simpatico o della donna prosperosa, in bikini o senza bikini, eccetera. È una cretinata. La scuola manca completamente una delle sue funzioni. Con i disabili è ancora più grave. No, io mi ricollego anche a quello che hai detto tu inizialmente, cioè che è vero che la scuola è stata, i docenti sono stati per anni abbandonati, umiliati e quindi in qualche modo hanno perso di autostima. Devo dire che
e spezzare una lancia anche a favore di chi con costanza dentro la scuola cerca di portare degli elementi di innovazione, tipo quello che stai dicendo, no, rispetto all'utilizzo delle tecnologie digitali, e la fatica di fare questo, di innovare dentro il contesto scuola, perché è una scuola che, oltre ad essere stata abbandonata, umiliata, senza fondi che vengono tagliati progressivamente, è anche una scuola che sempre di più è diventata normotica, cioè io dico affetta dalla sindrome più potente di questo secolo, che io chiamo SDB, sindrome da deficit, sindrome da disturbo burocratico. Ok, quindi con questa sindrome che attanaglia anche questa istituzione, ci sono moltissimi docenti che devono impegnare le loro energie in documentazioni insensate che non producono, ma anche, sai, per i disabili, produzione di fogli che nessuno poi guarda, che nessuno legge, che non sono frutto di una concertazione, che sono frutto di un progetto condiviso, ok? Quindi tantissime anche opportunità che sono date alla scuola, ad esempio, faccio solo un esempio, il piano di miglioramento, è una cosa importante che la scuola costruisca un piano di miglioramento. In realtà quello che è il piano di miglioramento si traduce in un documento burocratico scritto in 3 in uno studio perché c'è da pubblicarlo in vista della scadenza. Il piano di miglioramento, ad esempio, potrebbe essere interessante se coinvolgiamo tutti gli attori della scuola, a partire dai bambini e dai ragazzi, a cui è necessario dar voce. È necessario rimettere al centro anche la voce loro, capire che cosa vogliono dalla scuola, che cosa li fa prendere di più e meglio, che cosa produce benessere per loro nel contesto scolastico. Quindi molti insegnanti si trovano da soli, sentimento di solitudine, di abbandono, proprio perché si trovano dentro a questa situazione normotica, a un clima organizzativo, un clima relazionale che io chiamo di agitazione senza direzione o stasi frenetica. Tutti corrono, ma non si sa bene verso cosa. C'è questa agitazione sempre sul qui ed ora, devo finire il programma, un sacco di energia spesa senza però una progettualità. In più c'è una solitudine legata al fatto che manca la comunità professionale, quello che sottolineavo un po' prima, manca la possibilità di costruire insieme una visione di scuola che si porta avanti, di discutere del problema dei bambini disabili o fragili in un contesto allargato, non solo con chi si occupa di fragilità e disabilità. Il problema del bambino disabile è anche un mio problema, anche se non ho un figlio disabile. Deve essere un problema collettivo, perché la scuola è una società incapsulata, è un esercizio di cittadinanza, di costruzione civica e sociale della comunità. E tutto questo manca, è diventato un'istituzione burocratica, abbandonata, costosa. Sì, molto spesso anche con competenze scadenti per il fatto che il reclutamento viene fatto con le modalità. Se una professoressa deve comprarsi da sola il computer, esatto. Se prende 1.300 euro al mese, un computer, un buon, discreto computer, costa il doppio. Certo. Cioè non può spendere 2 mesi di stipendio per essere voglio dire, all'altezza di discutere con i ragazzi che hanno in mano magari un cellulare dell'ultima generazione, no? Non è possibile. Lì su questo io credo che ci sia, è tutto vecchio, è stravecchio questo ministro ed è stravecchia la scuola, perché quei ragazzi che parlano quel linguaggio lì da millennials, o tu capisci il linguaggio dei millennials oppure sei tagliato fuori. Mi dispiace dirlo, ma è così. E lì su questo, scusate, ma visto che, però bisogna dire le parole che vanno dette, cioè il sindacato è inguardabile, è indifendibile. Vi do soltanto un dato. Questo sindacato, già chiamarlo sindacato è un errore perché sono sindacati. Allora, l'ultimo dato, ARAN,
dice che ci sono 177 sigle sindacali nella scuola, di cui 114 hanno meno di 100 iscritti, alcuni ne hanno poche decine e 2, e cioè diciamo il nome perché i nomi dei peccatori vanno detti anche quelli dei peccatori, non so, cioè dove diavolo è finito? Eccolo qua. La Sisa e la Usiait Scuola hanno 13 iscritti a testa e proclamano gli scioperi. Nel 2019 sono stati fatti 12 scioperi con una partecipazione, vi leggo anno per anno, dell'1,16, 0,74, 1,04, 0,68, 0,50, 0,56, 1,33, 1,62, 1,28, 0,52 e 0,61% degli iscritti. Ma stiamo scherzando? Con la scuola bloccata? Con la scuola bloccata da questi scioperi demenziali? Ma non esiste, perché se va avanti così ci troviamo davvero Elon Musk, perché non ce lo possiamo permettere. Gliel'ha detto Draghi in tutte le salse, e chi ha la testa sul collo lo ripete tutti i giorni in questo paese: non ce lo possiamo permettere, e non possono permettere i nostri bambini, i nostri ragazzi. Ma abbiamo un dovere nei loro confronti. Vengono prima loro, la precedenza va data ai ragazzi, non ai professori. Lo dico da figlio di insegnanti, perché è così oggi purtroppo. Sbaglio? Scusa, abbiamo anche molti stimoli che stanno arrivando da casa e che vorrei girarvi. Intanto c'è una riflessione dall'interno, perché ci sono diversi insegnanti e anche una dirigente che ci stanno scrivendo. Per esempio c'è un insegnante che dice: certo, noi insegnanti siamo poco pagati, lavoriamo in un ambiente poco stimolante, pieno di burocrazia, ma io e altri colleghi andiamo oltre. Lo facciamo per i bambini e per i nostri ragazzi, lo facciamo perché amiamo i nostri studenti e il nostro lavoro. Credo che il nostro lavoro sia una vocazione. È per questo che siamo qui anche questa sera e a tanti altri incontri di formazione. Quindi io penso anche che la scuola non deve essere un rifugio per i laureati che non trovano lavoro o per quegli invasati che si realizzano parlandosi addosso i propri saperi. Forse la scuola non cambia perché chi fa scuola non vuole cambiare. Che ne pensate? Quindi questa è una riflessione interna, perché evidentemente dà voce anche a tutte le persone che invece si spendono e che ci tengono, ma la frustrazione deriva anche dal fatto che molti arrivano lì. Che si impegnano tutti i giorni in queste condizioni, sono eroi. Ci sono delle maestre, dei maestri, i maestri sempre di meno, voi sapete, il 4% dei maestri è maschio e il 96% è donna. Anche quello è un errore, perché dovrebbe esserci maggiore equilibrio anche su queste cose qua. Ma ci sono degli eroi che tutti i giorni, umiliati e offesi via via dai governi che arrivano, continuano a fare il loro dovere che peraltro nessuno gli chiede di fare, o no? No, guarda, io ne conosco tanti. Girando le scuole vedo tante delle cose che vi ho detto, ma vedo tante, anche io li chiamo semi di futuro, cioè situazioni in cui gruppi di docenti, volenterosi ma anche molto capaci, molto competenti e soprattutto che mettono al centro, come dicevamo prima, i bambini, i processi di apprendimento e quindi anche la relazione con loro, ovviamente animati da una profonda passione e vocazione, perché questo è un lavoro vocazionale, non è un lavoro per avere il posto e arrivare al 27. Se insomma. ne approfittano. E quindi conosco tantissime esperienze, vi ho citato questa di Ecos che è stata fatta nell'Asolano, dell'educatore della comunità scolastica, che sta continuando grazie tra l'altro a 2 cooperative, Archè, Viridiana, ma anche a un gruppo di insegnanti che ci credono a questa cosa, perché non lo stiamo facendo in maniera generalizzata, ma stiamo facendo queste cose nelle classi dove ci sono insegnanti disponibili, oppure nelle giudicarie esteriori in Trentino, nell'istituto giudicarie esteriori,
molti anni fa, ovviamente anche questo grazie a un gruppo di docenti e grazie a una dirigente illuminata e disponibile anche a rischiare vuol dire a mettere in discussione dentro le norme, nella cornice normativa, ma prendendosi delle responsabilità, perché è un altro tema questo dell'assunzione delle responsabilità. Abbiamo messo in piedi una scuola che abbiamo chiamato Green School, quindi prima, seconda, terza primaria. 3 volte alla settimana facevano scuola all'aperto nel parco Adamello Brenta, quindi una scuola diffusa e molto legata anche all'outdoor education. Questo prima della pandemia, in tempi non sospetti, quindi parliamo di diversi anni fa. E questo grazie a un gruppo di insegnanti, 23 insegnanti, siamo iniziati in poche, poi il gruppo si è allargato perché succede anche così. Queste persone che sono appassionate e che desiderano portare avanti dei processi di innovazione, inizialmente sono poche. Poi il fatto che la cosa funzioni, si può fare, si faccia vedere anche agli altri colleghi che è possibile, aumenta anche il desiderio degli altri di avvicinarsi, insomma, a questo tipo di attività. Quindi ci siamo allargati. Oppure siamo in Veneto, a Verona. Anche lì è iniziato un progetto che si chiama Disegnare il futuro, promosso dalla Fondazione San Zeno e finanziato dalla Fondazione San Zeno, che è iniziato con un gruppetto, con una dirigente, adesso ex dirigente, Ombretta Cecchinato, un insegnante che si chiama Susanna Zago, poi sono stata coinvolta anch'io come consulente e sono iniziate 3-4 scuole, sono diventato un gruppo di 12 scuole primarie che hanno cominciato a praticare una didattica laboratoriale attraverso l'innesto nella scuola anche di altre competenze, di esperti, di artisti, di educatori, quindi aprendo anche la scuola a una sinergia di competenze, di possibilità. Questo progetto, tra l'altro Disegnare Futuro, è scaturito in un libro che si intitola Una scuola viva e che racconta questa esperienza. Quindi potrei andare avanti, mi scuso perché non potrò citare tutti quelli che conosco e che stanno, e ho avuto il privilegio di conoscere, anche di collaborare per portare avanti delle iniziative di cambiamento, ad esempio altre scuole che si stanno, mi viene in mente un'altra esperienza sempre nel Mantovano, che è il Consiglio Comunale dei Ragazzi e delle Ragazze, che non è uno scimmiottamento del Consiglio Comunale degli Adulti, ma noi abbiamo fatto un laboratorio di futuro, un Future Lab con i ragazzini, quindi un percorso lungo, in cui abbiamo chiesto come vorrebbero la loro città e come vorrebbero la scuola. Ovviamente questa con un metodo, è un metodo che si utilizza proprio per la costruzione di scenari, fatto di 3 fasi. Ovviamente adesso nella fase 2, il secondo anno, quello che è uscito, che loro hanno presentato al Consiglio Comunale, agli adulti, ai docenti, eccetera, si è trasformato in un progetto che loro cominceranno a realizzare, perché l'idea è non basta immaginare, ma immaginare ci serve per agire, no? Per poi creare un piano, una roadmap per andare verso questo futuro desiderato. Anche in questo caso, ad esempio, è stato potentissimo, fatto insieme agli insegnanti, un progetto serio, secondo me, di educazione civica e sociale, perché veramente dà voce ai ragazzi, li mette in contatto con la realtà, con la loro città, con la scuola, cominciano a esprimere i loro desideri e coltiva quella che Appadurai, grande antropologo, chiama la capacità di aspirare, che è una delle cose che abbiamo perso la speranza, anche i ragazzi, abbiamo perso la possibilità di immaginarci cose diverse, abbiamo perso questa capacità di aspirare che Appadurai dice, sapete cos'è la capacità di aspirare? Dice Appadurai, lo dice benissimo, è un orientamento attivo nei confronti del futuro. E questa è una cosa che la scuola come laboratorio, io mi immagino, debba invece stimolare, perché è là dove si fa educazione, che si immagina il futuro e che si costruisce il cambiamento. Grazie per questa valorizzazione delle esperienze che si diffondono e ci dicono che c'è fame di cambiamento anche dai protagonisti stessi, come ha testimoniato questa persona che denuncia l'immobilismo, il fatto di approfittarsene di tanti colleghi, ma testimonia anche la dedizione, la vocazione e la voglia di migliorare
di persone come lei e di tantissimi altri insegnanti che sono protagonisti di queste esperienze che lei ci racconta. Abbiamo però anche una sollecitazione sul piano più politico, cioè non solamente dal basso, perché Franca ci scrive: in questi giorni, quindi riferito al Festival Educhiamoci e anche nelle edizioni precedenti, abbiamo sentito tutti voi massimi esperti di pedagogia, educazione, insegnamento, tutti concordate su molti punti fermi. La didattica non funziona, la poca empatia degli insegnanti, non per tutti chiaramente, senza generalizzare, lo specifica Franca, poca preparazione nel capire i ragazzi di oggi, eccetera. Però non capisco dove si inceppa la macchina, perché indipendentemente dalla parte politica che c'è al governo, non cambia nulla. Com'è possibile che i massimi esperti nazionali non abbiano nessun potere nel dare una svolta? Perché effettivamente le voci più autorevoli si alternano proprio a dire questa cosa qui, ma è come se il messaggio non facesse l'ultimo scalino. Che cosa succede dal punto di vista politico? Ma io ho in mente per esempio Mario Rossidoria, che è un educatore formidabile, che ha lavorato con i bambini non solo nel terzo mondo, ma anche nel terzo mondo, lo dico tra virgolette, italiano, cioè nelle realtà più difficili intorno a Napoli e non solo a Napoli, che a un certo momento era arrivato miracolosamente a diventare sottosegretario alla pubblica istruzione, ad avere la possibilità di aprire delle scuole pilota in cui fare dei progetti formidabili. Mi dispiace dirlo, ma è venuto su in provincia di Belluno, non dico dove, è venuto a presentare un libro insieme con me, poi siamo andati a cena, abbiamo chiacchierato, dice: ma però qua sarebbe bello mettere su una scuola pilota così con là, eccetera, eccetera, e come l'ha proposto ho detto: ma dove? Me l'invento. A Rocca Brigida o Rocca Furla? A Castello di Segnago o Castello di Campanilismo? No, se no, perché deve andare là invece che qua? E perché no farla là? E perché così e perché là? È finito tutto nel nulla. Perché purtroppo anche la politica migliore ha a che fare con un campanilismo di base di questo paese, no? Per cui, non so, faccio un esempio che non c'entra con la scuola, hai a Piazza Armerina i mosaici del Casale, che sono tra i più belli, forse sicuramente i più bei mosaici romani del mondo. Poi c'hai a 8 chilometri Aidone, dove c'è la cosiddetta dea di Morgantina, che faceva 6 milioni di visitatori a Los Angeles e poi è stata fatta tornare, adesso fa 16 visitatori al giorno ad Aidone. Gli argenti di Morgantina, che erano il pezzo forte dell'Italia all'Expo di Shanghai del 2010, e poi hai ancora 2 chilometri più in là, hai Morgantina, uno dei siti archeologici più interessanti che ci siano. Non vi dico la fatica a fare un biglietto cumulativo, perché per anni, io ho scritto 3-4 articoli su questo, per anni Morgantina si rifiutava di parlare di Piazza Armerina e Piazza Armerina si rifiutava di parlare di Aidone e di Morgantina. Perché che c'entriamo noi? Noi Piazza Armerina siamo, e che c'entriamo noi? Aidone siamo, no? Anni a discutere su queste cose qua. La scuola soffre più degli altri di questi problemi. Perché uno si dice: ma perché i politici no? Ma perché di fondo, parliamoci chiaro, della scuola non gli importa niente. Non votano mica i bambini. I bambini non votano, i ragazzi non votano. Non contano perché non votano. E i professori vengono travolti da situazioni nelle quali non riescono a capezzarsi, dove i sindacati hanno un peso spaventoso. Uso la parola sbagliata di spaventoso? Non credo, no? Allora, siccome dai sindacati dipendono tante cose,
c'è il trasferimento, non c'è il trasferimento, c'è il trasferimento, non c'è il... Cioè, voglio dire, il sindacato, al sindacato non interessa nulla degli allievi, gli interessa solo dei loro iscritti, solo dei docenti. E questo è un problema in tante categorie, ma nella scuola diventa più grave perché l'utente finale non ha modo di parlare e i genitori purtroppo non fanno il loro mestiere. Che se i genitori facessero il loro mestiere, come diceva la professoressa, cioè se si interessassero di più della gestione nella scuola dove vanno i loro figli, le cose state sicuri che cambierebbero. Lo dice anche una persona collegata con noi, Paolo, che dice forse se la scuola fosse intesa come insieme studenti, famiglie, docenti, tutti insieme, la pressione anche sulla politica sarebbe differente. Abbiamo una domanda anche dall'assessore che è presente qui, è corretto? Sì. Sì, grazie, grazie mille a entrambi per la serata. Devo dire la verità, io sento molto magone, voglio dire, a seguito di questa serata, nonostante insomma anche gli spunti positivi, gli esempi positivi portati dalla professoressa Bertazzoni. Quello che io non vorrei, questo è più un commento, però lascio le domande, è che passasse comunque un'idea negativa del corpo docente, ma questo non lo dico da politico, perché non mi interessa dire questo da politico. Tengo a dire questo perché sulla scuola, per così com'è strutturata, per così com'è ereditata, e sui lavoratori e lavoratrici della scuola sono scaricate delle responsabilità enormi, che non si riferiscono solo all'inclusione dei ragazzi con disabilità, si riferiscono anche a disuguaglianze sociali, ghettizzazione che avviene nella scuola pubblica negli ultimi anni nelle grandi città, ma anche qui funziona, c'è un modo, ma in qualsiasi scuola, ancora di più nelle secondarie di secondo grado, ci sono fenomeni di ghettizzazione sociale che una volta non c'erano nelle scuole pubbliche. E con quindi contesti molto difficili e poi abbiamo, voglio dire, diversità di tipo culturale a cui anche qui rovesciamo sulla scuola e sui lavoratori e lavoratrici della scuola la gestione di processi che sono globali. E io vedo che sarà anche colpa dei sindacati, per l'amor di Dio, però abbiamo gli stipendi più bassi d'Europa per i docenti. Gli insegnanti di sostegno, il 60% è precario. E voglio dire, quando siamo in una situazione in cui ad avere bisogno di sostegno sono gli insegnanti di sostegno, perché abbiamo situazioni, io ho 40 anni e la mia generazione in particolare è quella che ha vissuto, tanti colleghi, ho avuto tanti amici, tante amiche che hanno intrapreso il percorso della scuola. Sono persone che fino ai 40-45 anni sono lavoratori che non hanno avuto la possibilità di avere un lavoro fisso, quindi non hanno la possibilità di emanciparsi, di avere il mutuo, cioè tanti processi su cui noi, voglio dire, poi non possiamo secondo me dimenticarci di tutto ciò. E questo lo dico perché chi lavora a scuola, voglio dire, entra con una prospettiva anche di missione. E poi evidentemente si trova travolto dall'eredità di un sistema burocratico che è difficile da smantellare, e tanto più se sei precario, perché il tuo obiettivo quando sei precario è portare il pane a casa, portare lo stipendio a casa, e poi magari pensi a valorizzare, secondo me, quello che puoi fare. Quindi è importante avere visione, e l'alternativa non è tra avere i soldi e avere la visione, cioè se ci fosse la visione arriverebbero i soldi, e questo è il punto. Invece ci troviamo in una situazione tale per cui manteniamo le storture di un sistema precedente, ci mettiamo i soldi che servono per evitare il crollo del sistema scolastico, perché è vero che abbiamo ora, diceva giustamente, e finalmente abbiamo dei giornalisti che portano i dati, perché oggi anche lì, voglio dire, spesso i giornalisti non portano più i dati, è bello avere a che fare con giornalisti che fanno il proprio mestiere, cioè ora abbiamo un insegnante di sostegno ogni 40 alunni, mi pare 35, e la legge diceva 1 su 140, però gli alunni con disabilità sono esponenzialmente cresciuti, per cui gli insegnanti di sostegno vengono richiesti proprio perché c'è questa necessità, sono cambiate sensibilità, secondo me è proprio come dire, un sistema ereditato per altri periodi storici con altre sensibilità,
e che ora esplode, sta esplodendo, e partire da una visione più collettiva anche dell'insegnamento e dell'inclusione, secondo me è davvero una strada da perseguire, fondamentale, per cui secondo me, scusate per il commento lungo, però ci si deve portare a casa spinte, esempi positivi e anche, secondo me, una consapevolezza dei tanti problemi che lo stato delle cose non potrà mai risolvere, perché è come, voglio dire, tenere attaccato un macchinario e, voglio dire, fare accanimento terapeutico e sulla pelle di chi ci lavora e non solo delle famiglie. E pertanto, voglio dire, fondamentale proporre iniziative nuove per come dire, dare qualche dose di didattica alternativa, positiva, inclusiva, collettiva, anche partendo dal principio appunto che lasciare indietro qualcuno è una responsabilità di tutti, voglio dire, quindi è un qualcosa da superare. Partire da questa consapevolezza che è fondamentale affinché, secondo me, poi la politica finalmente assuma la responsabilità che gli compete e quindi proponga sostanzialmente soluzioni che devono radicalmente cambiare. Grazie. Un commento in una battuta a ciascuno? Beh, una cosa da dire, perché sennò corre il rischio che ci sia qualche equivoco, è che non sono tutti uguali, non sono tutti uguali, i politici non sono tutti uguali, i partiti non sono tutti uguali, non sono tutti ladri, non sono tutti menefreghisti, c'è un sacco di gente anche nella politica che si dà da fare, Però bisogna dire che questi anni ci hanno dimostrato, purtroppo, che l'abbandono progressivo ieri sera c'era Tommaso Montanari che dice: qua ci preoccupiamo che sono arrivati 150.000 immigrati in più e non ci preoccupa che se ne sono andati 1,5 milioni di ragazzi giovani che si sono laureati e sono andati via. Voglio citare un esempio per capire come funziona dalle altre parti. Figlio di un mio amico, si è laureato in Sardegna, si è laureato in biologia medica, dopodiché non trovava lavoro. Finché gli chiedevano di andare a Milano a spese sue, forse sì, forse no, venga a fare un colloquio, però non assicuriamo niente, dovrebbe venire a Roma, però non assicuriamo niente. Poi ha fatto un colloquio online in inglese con una società medica di Maastricht, in Olanda, colloquio tutto in inglese, primo colloquio, secondo colloquio ancora in inglese senza vedersi in faccia, cioè chi l'ha assunto non aveva visto in faccia lui che rispondeva, e alla fine l'hanno assunto e adesso lavora a Maastricht. Altro esempio, un ragazzo italiano che dopo essersi laureato va a fare degli stage in Inghilterra, trova e recupera la mail di un premio Nobel, scrive al premio Nobel dicendo: gentile professore, ho letto il suo libro, ovviamente in inglese, ho letto il suo libro tal dei tali, a pagina 317 non ho capito questa cosa. Il premio Nobel gli risponde: dalla domanda che lei mi ha fatto ho capito che lei ha capito tutto, mi interessa molto se vuole c'è un posto a Berkeley, e l'ha assunto a Berkeley. Questa cosa qua in Italia è impossibile. Impossibile, non è rara, è impossibile. Allora noi ci preoccupiamo dei 150.000 che arrivano e non ci preoccupiamo dei ragazzi nostri che si laureano e se ne vanno? È un paese di pazzi. Allora, certo bisogna avere fiducia, però bisogna essere anche combattivi su queste cose qua, perché non possiamo mica rassegnarci, e neanche affidare il nostro destino una volta all'uno, una volta all'altro, senza poi quotidianamente pretendere che rispettino non alcune promesse, se tengano le promesse che hanno fatte. Vogliamo che vengano rispettati alcuni criteri di base che deve fare un paese serio.
La Meloni dice che è una finanziaria seria, lo vada a dire in altri paesi che questa è una finanziaria seria, che non mette niente sulla scuola. Lo vado a dire da altre parti. Gli altri mettono sulla scuola il doppio di quello che mettiamo noi. Questa è la differenza. Io non voglio essere polemico, però purtroppo è così. Sono troppo polemico. C'è ancora la libertà di esserlo. Sì, anche perché l'incontro di questa sera è un incontro che vuole stimolarci tutti a una riflessione, è un incontro che sta aprendo tantissimi risvolti, abbiamo interventi, lo dico anche per testimoniare e ringraziare tutte le cose che arrivano da casa. Non riusciamo a dare spazio a tutto, ci scusiamo per questo, ma la pretesa non è neanche di esaurire l'argomento, piuttosto di illustrarlo in tutta la sua complessità, accettando che non troveremo la quadra questa sera, ma che è molto importante fare critica, fare analisi e anche magari seminare qualche seme di futuro. Credo che ci sia lo spazio per un'ultima domanda dal pubblico in sala. Prego. Sì. Buonasera, dunque l'assessore Paduana ha giustamente spezzato una lancia in favore degli insegnanti. Io parlo a titolo personale, io sono genitore di una bambina che ancora non va a scuola ma ci andrà e quindi sento comunque miei questi temi e soprattutto ho nel cerchio delle mie conoscenze più di un amico che si trova ad affrontare proprio la problematica dell'inclusione e dell'accoglienza dei propri figli magari con delle disabilità più o meno gravi a scuola. Vorrei leggervi una brevissima riflessione sempre di una persona che vive in prima persona queste situazioni. Il titolo è Sostegno scolastico, è partito il Totto Scommesse, assegnazione ore. È il 6 settembre 2024, dopo c'è uno sfogo della mamma. È venerdì, noi siamo tra i più fortunati perché il bambino ha un insegnante di sostegno di ruolo favolosa e un insegnante non di sostegno altrettanto favolosa, quindi già il fatto che non subirà un cambiamento è una grande cosa, dovrebbe essere la normalità, ma non è così, anzi. Ma non sappiamo ancora quante ore di sostegno avrà a disposizione e neanche quante ore di OS. C'è il fine settimana di mezzo e tutti i nostri bambini martedì 10 settembre alle ore 11:15, alle ore 8:15 entreranno a scuola. Devo aggiungere altro? Non penso. Ecco, questo è soltanto per dire che poi segue una parte di quotidiano in cui questa mamma o papà si trovano a fare delle telefonate agli uffici scolastici per chiedere, vengono rimpallati, eccetera. Di fronte a tutto questo, io penso che io da genitore, ma come me credo molti altri, non possiamo rimanere indifferenti. Se la mia bambina andasse a scuola con un bambino con queste difficoltà, io avrei piacere che gli insegnanti e la famiglia mi coinvolgessero e mi aiutassero a parlare alla mia bambina di questa problematica, mi aiutassero anche a trovare le parole corrette per affrontare tutto quello che gira intorno a questo mondo qua. Perciò quello che io voglio dire anche agli insegnanti è di non mollare, di coinvolgerci, che più di una persona, sono sicurissima, è disponibile ad ascoltarli e a lavorare insieme. Ecco. Grazie perché questo intervento ci aiuta a riportare il focus e anche un messaggio di solidarietà nei confronti delle famiglie di cui stiamo parlando e forse chiede anche per tutti noi qualche spunto, quindi qui chiedo alla professoressa Bertazzoni qualche spunto magari estrapolato dalle esperienze virtuose che lei ha raccontato, così chiudiamo con un elemento. Sì, allora, intanto la ringrazio per la lettura di questa mamma, credo, insomma genitrice, che ha scritto questa cosa, perché ha toccato il segno, cioè sia il fatto che lei dica che io voglio essere coinvolta, sia il fatto che in qualche modo tutta la classe, compreso sua figlia, vuole essere coinvolta in questo. Ecco, dobbiamo pensare che tutto ciò che succede a scuola ci riguarda, riguarda tutti, riguarda il fatto che c'è una precarietà così diffusa tra i docenti, riguarda il fatto che ci sia un
un problema così grosso di indifferenza da parte dello Stato rispetto agli investimenti, ci riguarda il fatto di costruire comunità educante intorno alla scuola. E per me comunità educante vuol dire non solo gli insegnanti e non delegare assolutamente solo alla scuola, ma costruire proprio gruppi, insegnanti, docenti, ragazzini e ragazzi quando è possibile, cioè quando diventano un po' più grandi, proprio per valutare insieme, per confrontarci, per chiederci come stiamo, per evitare che la scuola non diventi solo un posto dove si funziona, ma un posto dove si esiste. C'è un bellissimo libro dal titolo Funzionare o esistere. Ecco, io credo che dobbiamo riappropriarci di questa capacità di esistere, che vuol dire anche chiedere quanto stanno bene i docenti a scuola, quanto grado di benessere c'è e se non c'è perché, cosa potremmo fare per migliorarlo. Ecco, secondo me manca tutto questo, manca un dialogo, manca un contatto a mano, che però, secondo me, siamo vicino a costruire. Vicino a costruire perché la scuola sta implodendo, cioè ormai non possiamo più andare avanti così, perché il livello di sofferenze sperimentate è lungo e proprio per questo io vedo e continuo a vedere sempre di più segnali di reazione da parte di gruppi di docenti che poi riescono a essere contagiosi e quindi anche a promuovere effettivamente dei cambiamenti in modo tenace, quasi eroico, ma però con il desiderio di rimettere al centro questa professione e la scuola come laboratorio di futuro. Continuo a insistere su questa cosa del futuro perché secondo me il futuro è proprio quello che manca e quindi siamo in il sentimento che si respira, un sentimento di impotenza e rassegnazione. C'è bisogno di ripensare che qualcosa di diverso è possibile. E queste esperienze, ve ne ho raccontate alcune ma potrei continuare per ore, sono esperienze di possibilitazione, cioè in cui si fa vedere che è possibile dialogare tra famiglie, è possibile dialogare tra famiglie e scuola, è possibile dialogare tra docenti ed è possibile costruire progetti di cambiamento effettivo che hanno un impatto sulla vita dei ragazzi, delle ragazze, dei bambini e delle bambine, costruendo degli ambienti di apprendimento nuovi, capaci di formulare nuove domande e di dare nuove risposte. Quindi secondo me siamo vicini a questo e io ne sono convinta per il fatto che continuo a fare questo mestiere. Quando non lo farò più è perché penso che il cambiamento non sia più possibile. Il cambiamento è anche il nostro tema di quest'anno e quindi grazie per aver chiuso con questa parola. E con questa parola vogliamo salutare il pubblico presente, ringraziando molto sentitamente Gian Antonio Stella e Cristina Bertazzoni che ci hanno raggiunti qui al Festival Educhiamoci. Veramente grazie di cuore per i vostri preziosi contributi, per tutti gli stimoli e per tutte le cose che avete portato. Ricordo a tutti che domani si svolgerà la quinta e ultima giornata di questa quarta edizione di Educhiamoci. Alle ore 10 saremo con Stefano Benzoni per un incontro dal titolo E tu come stai? Alle 15 invece incontreremo Roberta Caldin per l'incontro intitolato Tutti uguali o tutti diversi. Alle 17:30 saremo con Laura Mazzarelli per l'incontro Educare non è reagire, educare è rispondere. E infine alle 20:30 saremo con Stefano Rossi per un incontro intitolato Nell'uragano delle emozioni, come essere un porto sicuro per bambini e ragazzi. Quindi vi invitiamo a continuare a seguirci, soprattutto consultando il sito www.educhiamocivittorioveneto.it. Il Comune di Vittorio Veneto e l'Assessorato alle politiche scolastiche vi ringraziano di cuore per aver partecipato e vi invitano ai prossimi appuntamenti gratuiti di Educhiamoci, giornate per l'educazione. Buonanotte a tutti.